Il modo loco con la settima doppia bemolle in tonalità di fa diesis. Tra il fa diesis e il sol, un semitono tra il sol e il la, un tono tra il la e il si, un tono tra il si e il do, un semitono tra il do e il re, un tono tra il re e il mi bemolle, un semitono tra il mi bemolle e il fa diesis, c'è un tono e mezzo. In questo caso vi è solo una variazione, cioè il mi bemolle.